... ... ... ... sei tu possente mistios dalla lancia rotta ti unirai a noi per decimare i ranghi di quegli schifosi spartani combatterò con gli ateniesi allora combatti con onore facciamo male a quegli spartani non si spalta sanguinerà non si spalta sanguinerà bambammo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ti guarderò a morire lentamente. Grazie a tutti. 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 Oh... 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 Alexios, c'è ancora molto da fare. Alexios! Una tempesta si è avvicinata. Posso resistere a ogni tempesta. No, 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 no.